Dunque, i citrongilli non ce l'ho, che quest'anno non li ho trattati in sovvenuti. C'è solo sta zucca che gli ho messa da parte pure porco, è un po' fracia però, se poi gli viene uguale. Ascolta, io so pratica che i citroni. Con la zucca questa può scappare fuori da multipla o dagli erba cinguli. Demogli però, là, via! Sì che pugnetta sta bardascetta, perché non vai a dormire? Che c'hai ancora lì cici a bollì? E manco se voglio venire. Che bello lavoro! Oh, allora qui abbiamo fatto, io vado via che c'hai ancora i cici sul fuoco e pure la P8 marino quelli idea stanno me per la riunione lì casa. Ho capito, maga mia, è venuto anche bene, ma pegli là come fo, ma angollo secondo te? Amore meraviglioso, ma tu cerchi i coglioni allora? Ho capito, là? Arduino un po' su ste quattro fere che c'è qui casa. Lilla! Te, fista qua, via! Bella! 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 Te, di che qua, di che qua, te, poce te, poce te. Messiato, passo paragoni se non porti niente se le mani, questi vengono qua, Ah, eccoli invece, vi. Qua, ancora canaccio al creduto, va. Guarda cardonata che gli ho fatto. Zitta un po', ma ti si asciugca mai la lingua? Quando chiacchieri? Fammi avanti qui che c'ho da fa. Coi surci fianchi, folli cavalli, bidi bibo di bibu. Poi quello nero lo metto lassù. E ora canaccio lo ficco laggiù. E poi vado a casa che ne la faccio più. Certo, qua zucca a carrozza mo è venuta tanto grossa. So la salita dello stadio con quattro cavalli e basta da toccare anche spigne. Ma tu, fia mia, ande fa coglionà. Cala Giulia a posterna e va su che scale mobili, dando l'uscita è l'ultima, ne puoi sbagliare. Sicché dovrebbe montare su una zucca guidata da Zorce? E poi dovresti che vado con sto vestito tutto ciancecato. Vuoi scommettere che ridendo scherzando io sta pacchetta ta sbatto anche sui denti? Mannaggia a me quando apparecchi. Quando venetti qua? Dai, è un'arcudinata, sta disgraziata, bidi bibo di bibu, che tra i coglioni non già voglio più, e col cazzo che vengo qua io. Beh, sì, il vestito non c'è male, però c'è di un freddo giù i piedi. Grazie al cazzo. Anche dai, ho fatto le Che belle scarpette di scarpe. cristallo! Sono dei vetri? Qua? Rabbiale quando so ghiacce, ma speriamo che non mi si aggonfiano i geloni, se no per cacciarle sarà un dribolo. E poi, una solettaccia di gomma io sotto non ce la mettiamo? No, perché ho visto che va girando come un frullino? Allora, celletta mia, stammi bene a sentì che ce ne sono poche spicce e poche da spicciare. Ricordate che la carrozza è assicurata fino a mezzanotte e che il vestito che porti l'hai affittato. Entro l'una lo devo riconsegnare, se no mi tocca comprarlo che me l'addebitano sulla carta di credito. E a quel punto diventa proprio una fera. Ma te trasformi come i sorci? No, ma t'ammosto come la zucca. Sulle mani rocca! Benvenuto Spoleto! Estate 1700 Possesso! Direttamente da Case Maggi è con noi DJ Scesio! Un applauso! Al nostro ospite, Carlino Duello! Beh, sì, proprio una bella festa. Guarda, sì che ricardunala decessi. Mi pare di stare al reparto sanitario dell'IKEA. Guardarla queste due, ne toccherebbe manco un forcone per dare lo stabio. Ma mi scusi, sorce cocchiere, è possibile evitare gli appalebughe? Che con tutte ste stronate ho paura mi si ingrinano le scarpette di cristallo. Dopo la fatina mi si inguieta.
Sor Principe, ma con gli estintori non stiamo a posto, perché se ho arrivato a sé ai pompieri dico sto a schivare tutto più. Oh beh, sai che ti dico, se ci mandano a casa meglio, tanto qui con tutti sti cangelli mi pare di stare lì due fabbro. Aspetta un po', e quella chi sarà? Oidi, te gli ho detto di aspettare. Ule, presta sempre da non giù fai. Allora, se questa hai capito che ti può piacere, vai là, te qualifichi, gli dici subito, io sono principe, qui comando io, e chiudiamo su sta cosa, perché io ho tutto usi, un mar de capoccia che ne la faccio più. Buonasera, so Carlino Duvello. Che me daristi l'onore? Ma vostra realtà, me parete un po' sfacciato. E comunque l'onore mi dispiace l'aggio perso 8 anni fa con Fio Du Cardolaro. Al limite potremmo ballare, se vi sta bene. Però sia possibile ballare che cosa de lento, perché io non so ballare altro. Certo, maestro, vai con un lento. Hey! Giappa la galeina, giappa la galeina, giappa la galeina. Rocco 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 de, per fortuna che ho fatto bidè. Gireme piano che casco a sedè. E in conclusione, quest'anno i citrongili in idratai e non me ne è venuto manco. Però saggio certi pomidori da frasca. E quindi qual era la marca di fertilizzanti che hai utilizzato per i pomodori? Stabio! Stabio! Sarebbe o cagate le vesti, insomma. Or dunque, sono 2 ore che dialoghiamo. Si è fatto anche mezzanotte. Cosa ne pensi di una regale pomiciata? Che hai detto? No, dicevo, un pomiciatone regale. Le tempo che togli via. E mi passo prete bene di casa. E devo fare anche a lettura del contatore. Quindi pomiciamo. Un gallaro di cici ha urtato, so 2 ore che sta castroffa con Mastro Lindo, ma tanto non ti sgrassa, ci ha rinunciato anch'esso. Io spero per te che per luna stai lì a casa, perché se no se te iappo te ne do tante, ma talmente tante, ma talmente tante che te nasceranno i figli morati. Ma dove vai con sta fuga? Ti devo dove a pizzo da forcone, a scarpa, e ben arrabbiate, corronchi meglio. Belle ma disgraziate... Ok, metti in moto sti cavalli che per far presto è tardi. Fuggi, che è con principe. Ma tu guarda questa. Per una che ne trovo è mezza matta. Mo come la trovo? Si è persa anche una scarpa. Wow, è de vetro. Sarà che è a fia due draghi allora questa. Tanto brava lilla mia, ma se marcaga un'altra volta dentro casa... A sono come un tamburo. E un momento! Gorba la prescia, dice la lumaca. Qua? Un gran vassoio? No, ma se capisci fammi aspettare un minuto, eh? Abbiamo consumato 1 chilo a forza di suonare. La bolletta non la paghi? No, mi scusi, un po' chi è un gran vassoio? Quando un gran vassoio arriva in mattinata, te s'agguasta tutta la giornata. Nessuna giornata rovinata, signora mia. La bardascia che riuscirà a invilasse questa scarpetta diventerà la nuova principessa. Ah, a scindì da puzza dovrebbe essere una delle vostre sicuro. E a mia sicuro? Non senti la puzza di caprino? Ma se li ho comprati io l'altro giorno di cinesi? Si una strega! Ah! Invenguetate, approvate tutte e due e risolvemo un problema, senza scocciarla però. Esto va? Che ci vuole? Arrungini un po' e veda? Dopo io metto sempre costrutto, a crudo così, e tribulà ci vorrebbe un calzante. Un calzante? Sì, un cacciagomme ci vorrà qui. Insomma, l'altra sera mi entrano. Ma te li ho detto che so è mia, no? Me dai retta. E capiti? Mentre io poi uso portarle sempre con un gargagno di fuori, perché non sto convinto, niente proprio. Dai ai logna! Mo vedrai edeta con un forbicione per spezzare il pollastro, poi ci provamo subito, Certo no, perché l'altra sera edeta ne portavano. Che famiglia disgraziata. Ma mi scusi, sarebbe possibile provarle? Ma sì, se gli fai infilarle tu, noi corremmo scarso e mezza stoppia. Vabbè, fia mia, provaci,
Tanto è de vetro, eh. Non t'arcogli niente. Io ogni tre case con l'arco gli dago fuoco, sterilizzo ogni cosa. E te? Sto no. C'è tribù poco, ma sicuro l'altra sera. Gli è entrata! Ma possibile? Possibile sì. C'ha anche la compagna. E devo ancora consegnare la madrina. Zitto, va. Se ci sente quella... cavi. Che almeno te potessero guardare e piagne. Un vestito me l'hanno addebitato e mo tu lo tieni. E poi faremo tutto un conto con quello da sposa. Ma era essa! Ho trovata! Sì che gran botta de culo! Se c'è il provo 100 volte non mar capita! Io mi cascerebbe in occhio piuttosto che dirtelo, ma quando la madrigna, la figliastra, ti diventa principessa, devi chiedere scusa se non si fessa. Innanzitutto, sto godè come un fioraio un giorno di San Valentino. E poi, un prete perdona, no io. Quindi domani mattina vi aspetto io a Stoppia per fare una bella mezza maratona, scalzo ovviamente. Che maniera la sposa la prima sera, mezzo piccioncino e mezzo piccioncino. Che maniera la sposa la seconda sera. Ciao, vi saluto figli mia. Io mi sono sistemata, voi di mattina andate a lavorare. Che maniera la sposa la terza sera, tre palombe in violare, le tutore porelle e mezzo piccioncino e mezzo piccioncino. Che maniera la sposa la guarda.